Antonella ci vediamo la vaccina Nicola Branchi da Ieno del Sabato con lo specchio un applauso ma io non sento più perché mi siete stancati lo so sono le ultime partite grazie a tutti i soldi avete ragione avete ragione buonasera ringrazio la Giulia la signora Lucia saluto a tutti voi lo specchio di fronte al letto lo specchio ha catturato i nostri intimi momenti di passione coccole d'amore le mani accarezzano corpi non più giovani maledetto specchio siamo noi due scolpiti dal lavoro che rigenera e dona gioia un tuo bacio come allora è ancora emozione gabbiani spingi dal vento i nostri sensi si nutrono di sentimento quando nei tuoi occhi vedo voglia e passione rugisco come un leone maledetto specchio l'amore non è età sei vissuto con realtà maledetto specchio ciò che rifletti non è ciò che ti aspetti ma tanta è la voglia ancora di amarci grazie a tutti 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 grazie a tutti